Andiamo avanti Alziamoci Sì, coraggio Avanti Muoviamoci E' una presa in giro, vero? Ma siete svalvolati, ragazzi Forza, tirati su E va bene, volete continuare? Non credo Hai chiuso, Jack Voi del Fuegos Avete chiuso Noi vi vogliamo fuori dalla nostra città subito E chi siete, buono? Non ci vedi Se quattro uomini tengono testa a una banda di biker Possiamo farlo anche noi Affronteremo voi e tutti gli zottici della regione Perché i del Fuegos non si ritirano mai Questa è la nostra autostrada E noi difenderemo la nostra autostrada Sbagliato, Jack E' la mia autostrada Blade Ciao, Maggie Ciao E il bar è bruciato Sì E' colpa loro di questi finti biker Quattro uomini tengono a bada 50 biker E tu li chiami finti? Sì Hanno bruciato il bar che avevi costruito Era una fogna L'avevo assicurato per il doppio del suo valore Questi ragazzi mi hanno fatto un piacere Abbiamo soltanto seguito il codice che hai scritto tu Secondo te perché non porti i vostri colori, Jack? Perché viaggio da solo? Perché non siete più dei biker Perciò dovreste rimontare in sella e battere l'autostrada Finché non vi tornerà in mente che cos'è un biker Lascia stare, Jack Va bene, papà È tutto sua madre È stato come il dodicesimo livello di Doom E voi finti come vi chiamate? Io sono solo No, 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 no Viaggiate tutti insieme? Sì E come vi chiamate? Wild Hogs Wild? Sì, Wild Hogs Wild Hogs Allora Wild Hogs Siate veri biker O restate in famiglia Ragazzi, buttate gli orologi Libertà, amico Libertà Tutti i giorni Sì, è tutto il centro Siamo i Wild Hogs Lasagna d'oltre Grazie